... Vai danno, vai danno... ... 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 ma si è un pochettino pochettino io ho avuto l'arrivo no problem o qui potrebbe essere un pochettino non si è un pochettino che non troppo serio l'azzo che ha avuto non vuole un pochettino relax tecchi di gesto out from the club mi ha fatto una casa roba mia no fa il video fa il video eh già fa, sto facendo